Passeggio il flanore per le viuzze luminose della città antica, per le piazze areose, per i viali alberati. Si perde nel reticolo di vecchie e minuscole viuzze, incontrando vestigie di un passato importante. Il suo abito chic, portamento svagato, l'occhio curioso e attento, il sorriso atteggiato. L'aria è dolce, la sera è bella, il flanore passeggia ascoltando il vento e seguendo i colori che pilotano il suo girovagare ozioso. Pare un presevi di meraviglie, Andrea. A starci lontano, a guardare dall'esterno case belle e palazzi. Trova ad entrare il flanore in questi luoghi protetti, spera di trovare chissà delizie. Trova dolore, depressione, odio, disperazione, miseria. Anche questo è turismo. Stiamo producendo questo spettacolo dal nome Flanore. Abbiamo bisogno di te. Vuoi darci una mano? Grazie. Grazie. Grazie.